Vai partito, vai, un giro e mezzo con il raportino Allora, piedi adesso sul freno, questo devo lasciare stare, a sinistra Un pochino più avanti secondo me Bene, mi sembra buona, dai Siamo, vai, buon divertimento, grazie Allora, il tuo nome? Gabriele Penassi Gabriele, grande Piedi sul freno, clicchi paletta destra Vai, Pegas E lascio, lascio la paletta Sì Allora, la paletta fa proprio, fa tipo clic, capito? Sì, sì Poi, alzo posto Ah, la paletta rimane qua? Sì, vedi? Questa salta Fa 60 Sì, sì Ah, no, ma c'è Ah, ok Di dove sei? Io sono di Versilio, io di Camarillo Ah, no, senti tu, qua, in casa da Toscana Allora, qui Deve rimanere su sta corsia Puoi dare gas Deve rimanere dentro la striscia di acqua Sì, sì Che la lasciamo Non c'è qualcuno dietro Non ti preoccupare dei specchietti Ti gestisco io, vai Sì Ti concentri un po' più sulla guida Allora, Gabriele L'importante è che tu non dai troppo gas Quando sei dentro la curva Dopo per il resto Vai, vai, vai Dopo per il resto La macchina È abbastanza sicura Anche staccata Allora, una chicana Bene Non la tenere impiccata sui cini Perché probabilmente come tolto il gas Magari Sì, sì Non viene Di maniera in terza Bravo Ok Adesso Ah, bene, bene Vai, continua così Adesso un asso Vai Senti come sgomba Ok Ok La terza La seconda Non so dov'è Ok Non lo vedevo Ok, perfetto Perfetto Sono abituato A casa c'ho il volante A casa Gioco in Formula 1 Però Non l'hai fatto Davvero Va bene Ma comunque più o meno è quello Adesso Devi guidare sempre C'è i migliori Non so Perché c'ho Gassetto Corsa Formula 1 F1 2018 Ok Sono abbastanza simulativi oggi Quindi Sì Sì Lo ho comprato anche da poco il volante nuovo Che c'ha il sports feedback a moto Che cosa questa Vai Ci sta Ci sta Ditterando Ah L'ho visto Grazie Sì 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 Vai Vai Vado a scorrere all'esterno La macchina A piedi A sinistra A sinistra Bene Bene Vai Sempre In pro di gas Così va bene Vai Vai Bene Bravo Interno Fanno a scorrere all'esterno Così Vai Vai Gas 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 Bravo Bravo Bene Bene Ecco E' questa La macchina Anche a me Quindi diciamo Di due giorni Ti sento molto simulativi Sì Sì Più o meno Più o meno Sì E' niente di Bravo Che sterzo è preso? Eh C'ho il DSP Siracere della Trussmaster Io ho preso Io ho preso Io ho preso Il Fanatec Adesso c'è Eh Il Fanatec Il Logitec Quello Il Fanatec è quello Un modo Ho sentito Sì Quella più italiana Che è il mio sport Che è l'altro video Sì C'ho la postazione Sì Sei su un malato Anche per il campo Lissimo Sì Sì Noi Siamo Adesso Facciamo un campionato Online Io sono anche manager Di questa La cappola Di questa Di piattaforma Che siamo La GRR Siamo Ah Siamo Siamo V-Drival's Racing Stiamo conoscendo tre campionati C'è Campionato invernale Però con la Formula 1 No Solo Formula 1 C'è Oltimo Guarda adesso Abbiamo Il V-Drival's Racing Ti conviene Scalare Terza Guarda Terza Ah I'ho gas Guarda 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 La parte Asciutta Sì Guarda Guarda Così Guarda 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 Il V-Drival's Racing Bravo eh Questa non è una macchina facile da guidare col bagnato Vai vai Un po' di gas Vai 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 Con il nostro capo Un po' di bravo Di sinistra Bene Bravo Vai Più di gas Vai vai Vado a scorrere all'esterno Bene Giù gas Vai Grazie a frenare Bravissimo Traiettoria perfetta Il bagnato era Perfetta Mi sa che sono diverse Lascio il bagnato Il vento E Unico problema In un giro in mezzo è un po' poco Quest'ora che avevi preso Me l'hanno regalato Sì Adesso bisogna uscire qua Poi questo è facile Dove metto a freccia Devi tornare Devi tornare Con l'asciutto Sì Però Volevo provare la prossima volta La Nissan GTR Che mi garba Grande macchina Quella La mia preferita Lì vai fortissimo Anche con l'asciutto Con il bagnato Dicevo Ho visto che al lì Ce n'è uno che gira Mi garbava Mi sentivo con l'omba Però lì Sentirla lì soffrire Insomma Stava sempre più dritto A sinistra Il vento si percorre sempre Sì sì Non sapevo se era Ma no Ma te prendilo come regola La regola Non c'è nessuno Ma mettere Vai Vai dietro La Segui Il ragazzo Sì Vai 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 No dipende Ah ecco La giusta Ci va a vedere Ti guarda sempre Lontano Anche quando qui Sì sì Ti veco di Bene Continua la attrizza al volante Con tutte e due Ah tutte e due Sì Vedi E vai fuori Ah ok Bene Oh dai allora Bravo Grazie Alla prossima Vai Complimenti Complimenti Se vogliamo rimanere in contatto Così Che mi fai Non c'ho il nome Ah questo Così almeno Amicizia su Facebook Tu puoi mi fai Mi giri quello che fai Ah va bene Vai grazie Ciao a presto Alla prossima Velocissimi Ciao a presto